Grazie! Bellissimi! Bellissima esibizione! Luna e il Matteo, bravissimi! Grazie a tutti voi per essere venuti e un grazie speciale a tutte le coppie che hanno partecipato. Mi raccomando, non dimenticate che manca pochissimo alla seconda fase della gara di pattinaggio. Ci vediamo lì! Si può sapere che facevi? Con Luna? Proprio con lei dovevi cantare? Ma non con lei, Matteo! Era la nostra canzone! È un problema mio! Io non sono impunità! Non ci posso credere! Se hai salito sul palco e hai cantato con un'altra, la colpa è mia! E abbassare la voce! Mi danno fastidio queste scenate di gelosia! Non è una scenata di gelosia! Non ti importa più quello che pensano gli altri della coppia perfetta? No, non mi importa cosa pensano gli altri, sai perché? Perché la coppia perfetta non esiste più! È finita! Cosa? Per una volta che non posso venire all'open mi sostituisci! Matteo, non me l'aspettavo da te! E non ti permetto proprio di umiliarmi così davanti a tutti! Sì, è meglio che ognuno segua la propria strada! Ognuno per sé, ovviamente! Oh, serio? Sì! E la gara di patinaggio? Hai fatto meno di me all'open e io farò meno di te alla gara di patinaggio!